selvaggia bella sei bella e monella se non si fa neanche avvicinare questa qua selvaggia selvaggina peter scappa selvaggia peter è selvaggia io la chiamo selva peter ciao io sono peter io sono la selvaggia quella che non si fa toccare neanche se la paghi e che qua mammina questa c'ha la vitiligine questa gatta è tutta nera la vitiligine e vabbè tutto qua ciao selvaggia c'ha peter sto prendendo questi due li conosce quando sono piccoli piccoli hanno un anno adesso ciao mamma questa è una vecchietta è una vecchietta questa è una vecchietta va bene